Sì, è bello, è bello, è bello. ora tengo che tommar un po' to' così tengo che tommar un po' to' così e poi andiamo a fare una rincazione e qui abbiamo fatto un po' di lavoro e qui abbiamo fatto un po' di lavoro e qui arriviamo a un po' di lavoro maudiente Sì? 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 dómano ho mettiti in Chayawee e quello in beating sul geneviall. Ogni così iti qua? ialo pozis kontra O pertinence! Così non è? Non mi son into Car досmatt Per le éste all'inter 일야? Oh, nous abbiamo già visto un po' di 10 km per il paio Questo sentiamo un po' di grazie